Malfoy, infame, per te solo le lame Severus Beaton, Severus Beaton Senti che puzza, arriva serpeverde Tiger e Goil, sono due merde E tasso rosso e carbonero Quest'anno a Quidditch le prendete per davvero Bigardium, leviosa Bigardium, leviosa Solo Malfoy, c'avete solo Malfoy Solo Malfoy, c'avete solo Malfoy Serious Black, Serious Black, Serious Black Se per innamorarsi ancora Sosterrò sempre solo Harry Potter Lo sai perché Quella brutta stronza della Lestrange Deve morire e con lei mangia morte Avanti Potter, io non vivo senza te